Can Yaman e la sua co-star in momenti intimi. Foto dal set esplosive. Can Yaman condivide attimi privati con la sua partner. Immagini sensazionali dal set di Butterfly Labyrinth. Benvenuti su Celebrita dalla Turchia. Prima di iniziare il video, se vi va iscrivetevi e sostenete il canale, amici. Can Yaman lovers, preparatevi, dopo Sandokan, arriva la notizia che scuote la Spagna e incendia il web. Can Yaman ha iniziato a girare la nuova serie spagnola Butterfly Labyrinth, e le prime foto dal set hanno fatto tremare i social. Il suo nuovo ruolo punta tutto su suspense romantico-drammatica, e c'è una sorpresa che sta mandando in visibilio i fan. Al suo fianco, tra scene incandescenti e sguardi complici, c'è Dimet Özdemir. Cosa ci attende davvero in Butterfly Labyrinth? Tutto quello che abbiamo colto dalle prime immagini, i dettagli di produzione e le curiosità più inaspettate sono qui. Nuova avventura, nuove emozioni. Le prime foto dal set di Butterfly Labyrinth hanno mostrato un Can in versione essenziale e magnetica. Sul suo profilo Instagram sono apparsi scatti direttamente dalla Spagna, capelli più corti, barba minimale, felpa nera e pantaloni sportivi coordinati. Un look sportivo che non toglie nulla al carisma, anzi, lo avvicina a un'umanità sussurrata, concreta. In mezzo alle foto, quello che nessuno si aspettava. Frammenti di complicità con Dimet Özdemir, ripresi fra una prova luci e l'altra, in quel confine sottile tra finzione e verità che solo i set sanno creare. Quando Dimet gli sistema il cappuccio ridendo, quando lui le sussurra qualcosa e lei abbassa lo sguardo con un sorriso, tutto suggerisce un'intesa che travalica la scena. E poi lo scatto che ha incendiato i commenti, un abbraccio di scena, intenso, così ben interpretato da sembrare rubato alla vita reale. Una nuova sfida dopo Sandokan, un cambio di pelle che Can cerca e abbraccia da sempre. Dopo aver dato corpo e voce alla leggenda avventurosa del malese, e dopo aver condiviso il set con cast internazionali che hanno amplificato il suo seguito tra Turchia, Italia ed Europa, eccolo immergersi in un genere completamente diverso. Butterfly Labyrinth sposta l'ago dalla pura azione all'intensità emotiva, alla ferita del sospetto, al peso dei segreti. Il personaggio di Can è un agente sotto accusa, costretto a difendersi da intrighi e tradimenti mentre un sentimento imprevisto, pericoloso e necessario cresce nel posto meno adatto. E proprio lì entra in gioco Dimet, la donna che può salvarlo o condannarlo, la chiave e il labirinto insieme. La trama vibra tra amore e inganno. L'agente che Can interpreta corre contro il tempo per ripulire il proprio nome, mentre ogni passo lo porta più vicino a una verità scomoda. Dimet è il filo che guida e confonde, personaggio sfaccettato, intelligenza affilata, un passato che non si lascia facilmente archiviare. Nelle sequenze che abbiamo intravisto, il loro duetto si nutre di silenzi pieni, di mani che esitano e poi si cercano, di parole dette mezzo tono sotto la soglia del rumore della città. Non è solo una coppia di scena. È una dinamica magnetica che si arricchisce della loro storia condivisa, del loro linguaggio emotivo, di quella chimica che il pubblico ha imparato a riconoscere a distanza di anni. Dietro la macchina da presa, una produzione di peso con base spagnola organizza set fra vicoli, stazioni e interni dal respiro europeo. Luci fredde, corridoi stretti, una scenografia che sembra davvero un labirinto vivo, disseminato di simboli e piccole farfalle dipinte sui props, come tracce da seguire. La troupe internazionale lavora col ritmo serrato, ma chi è sul posto racconta un clima di fiducia e precisione, in cui Can e Dimet si muovono con sicurezza quasi coreografica. Se il cast è ampio e variegato, il cuore emotivo resta questo duo, lo scambio di energie fra loro dà il tono al racconto, accendendo ogni scena come una miccia. I fan hanno reagito con un boato. Su Instagram e X, i commenti si sono moltiplicati in pochi minuti. Can è più intenso che mai, Dimet ha un'eleganza nervosa che ruba l'inquadratura, e insieme creano quell'effetto ipnotico che non ha bisogno di spiegazioni. C'è chi dichiara che Butterfly Labyrinth diventerà una dipendenza, chi si dice già segnato dal solo backstage, chi chiede quando uscirà la serie e se la coppia presenzierà alle anteprime tra Roma e Istanbul. Dagli account italiani arriva un entusiasmo contagioso. L'onda lunga di Sandokan ha lasciato un pubblico pronto, affezionato,
desideroso di vedere Khan in una nuova luce e Dimet al suo fianco in un gioco di rimandi emotivi che promette tempesta e carezza. Inevitabilmente, il ritorno sul set ha riacceso la curiosità sulla vita privata di Can Yaman. Le voci corrono, c'è chi sostiene che con Dimet Özdemir ogni equilibrio sia stato ridefinito, chi sussurra di una rottura recente, chi giura di averli visti più uniti che mai. Loro, intanto, scelgono il silenzio operoso. Le foto dal set mostrano concentrazione, disciplina, attenzione al dettaglio. Un gesto di Dimet che gli aggiusta un microfono, lo sguardo di Khan che resta sul copione mentre attende il chuck, è il linguaggio della professionalità. Eppure, nella geometria di quella distanza misurata, si intravede la confidenza di chi condivide molto più di una semplice scena. Butterfly Labyrinth non è solo romanticismo. Dentro scorrono il bruciore del tradimento, la nebbia del sospetto, il gusto metallico della paura. Il personaggio di Khan non è un eroe invincibile, ha fragilità concrete, dubbi che mordono, ferite che non si chiudono con una corsa sul cavallo. Qui lo scontro è interiore, la battaglia si gioca negli occhi, tra la colpa e il desiderio di redenzione. Dimet, nel ruolo cardine, diventa specchio e mistero. Lo provoca e lo protegge, lo avvicina alla verità, lo spinge a guardare oltre il terrore di essere frainteso. Il copione, stando alle prime indiscrezioni, scava in profondità psicologica con una precisione rara per il genere, trasformando il sentimento in strumento narrativo e campo minato allo stesso tempo. Il paragone con Sandokan nasce spontaneo. Lì, Khan ha dominato l'azione, l'epica del costume, la forza fisica e carismatica di un'icona. Qui sceglie di spogliarsi dell'armatura e mostrare le crepe, la resa e il contrattacco emotivo. In Sandokan era la tigre che azzanna il destino, in Butterfly Labyrinth è l'uomo moderno che insegue la verità in una città piena di porte socchiuse. Il passaggio dall'avventura classica alla tensione sentimentale dimostra quanto sia ampia la sua tavolozza. E per i fan è una nuova scarica di adrenalina, non più la spada e la giungla, ma il dubbio e un abbraccio che può salvare o perdere. Le prime impressioni dal set sono un invito chiaro. L'abbigliamento sportivo di Khan racconta un personaggio radicato nel presente, la snellezza dei movimenti parla di controllo, agilità senza rumore. Nel backstage lui e Dimet si scambiano battute, ripassano i dialoghi con naturalezza. Quando la macchina scorre su binari, i loro corpi si cercano con quella precisione da danza studiata e poi, al chuck, tutto si fa vero. Nelle foto intravediamo la luce calda che filtra da una finestra, la pioggia finta sulla strada, un vicolo con una farfalla disegnata su un cartellone, briciole di pane lasciate dagli autori per guidarci nel labirinto. Aspettative e feedback sono già alle stelle. Ogni update viene rilanciato con velocità, i thread si allungano tra teorie e GIF, i video collezionano visualizzazioni in pochi istanti. Il pubblico italiano chiede date e orari, quello turco vuole il primo trailer doppiato. Tutti desiderano una storia che unisca batticuore e brivido, e la promessa sembra mantenuta. L'interpretazione di Khan è al centro di discussioni appassionate, così come la tenuta drammatica di Dimet, che molti definiscono la partner ideale per condurre l'emozione lungo un filo teso ma sicuro. Intanto i media osservano, analizzano, rompono il frame del gossip per parlare di scelte artistiche, di polso registico, di traiettoria di carriera. E proprio di carriera si parla quando si prova a leggere cosa potrà significare Butterfly Labyrinth per Can Yaman. Il progetto potrebbe aprire una fase nuova, la struttura a più stagioni, l'eco internazionale, la possibilità di espandere arco e conflitti del personaggio. In Europa l'attenzione cresce, e l'Italia è pronta a fargli da cassa di risonanza. Per Dimet è l'occasione di tornare al centro del dibattito europeo con un ruolo ricco di chiaroscuri. Non solo musa, ma motore narrativo, bussola e tempesta. Insieme, davanti alla camera, rappresentano un immaginario che il pubblico ha già amato e che ora ritrova più adulto, più consapevole. Le prime immagini suggeriscono un lavoro di preparazione meticoloso. Khan appare definito, non solo fisicamente, ogni sguardo ha un bersaglio, ogni pausa ha un peso. Dimet gli risponde con una recitazione misurata, che fa del sottotesto la vera arma. In una foto, le loro fronti quasi si sfiorano.
È una scena, certo, ma parla un linguaggio che lo schermo non sempre riesce a contenere. Si sente il rumore dei passi sul pavimento umido, il ronzio di una città che non dorme, la vertigine di scelte impossibili. È lì che Butterfly Labyrinth promette di trattenerci, nel punto in cui l'amore chiede coraggio e la verità presenta il conto. È naturale allora che si moltiplichino le indiscrezioni. Si dice che le riprese continueranno tra location urbane e tratti di costa, che ci sarà una grande sequenza notturna con inseguimento, e una scena di confronto in una stanza quasi vuota in cui la regia si affiderà alle loro facce. Si parla di una colonna sonora che alterna battito elettronico e archi, di un montaggio che stringe e poi allenta per farci respirare solo un secondo. Soprattutto si parla di loro, Kane e Dimet, come di una coppia scenica capace di spostare la percezione del racconto, di rinnovarlo. Sul fronte privato, le letture restano aperte. Qualcuno titola su presunte rotture, qualcun altro legge ogni sorriso come conferma di un legame indistruttibile. Ma le foto dal set raccontano un'altra cosa. Due professionisti che si fidano l'uno dell'altra, che entrano nel campo con determinazione, pronti a fare la cosa più difficile di tutte, credere nella storia e farcela credere. È questa la differenza che il pubblico sente e che trasforma il semplice interesse in attesa vera. E quando l'attesa si carica di emozione, il gossip diventa racconto condiviso. Confrontare Sandokan e Butterfly Labyrinth aiuta a capire il percorso. Se nel primo il segno era il gesto largo, l'azione che rompe l'aria, qui è lo sguardo a dice tutto. In un caso la natura selvaggia, nell'altro il cemento che riflette le luci e non fa sconti. Eppure c'è una linea che unisce, la capacità di Khan di tenere lo schermo, di farci entrare nel suo passo. Con Dimet accanto, quell'energia rimbalza e si moltiplica. Dentro il labirinto non serve una mappa, basta seguirli. A questo punto la domanda è inevitabile: quando potremo vedere tutto? Le ipotesi si rincorrono, molti scommettono su una distribuzione che includa l'Italia, con anteprime che possano accendere la stagione. Intanto, le immagini ci dicono che il lavoro è in pieno corso, e che la qualità promessa non è uno slogan. È il modo in cui Khan si piega verso Dimet per ascoltarla meglio, è il modo in cui lei gli restituisce un sorriso fermo prima di un ciak, è la mano che si apre e poi si chiude in tempo con la battuta. Sono dettagli piccoli, ma sono i dettagli che fanno grande una storia. Che cosa ne pensate del nuovo ruolo di Ken Yeoman in Butterfly Labyrinth, e di questa alchimia finalmente ritrovata con Dimet Özdemir? Ditecelo nei commenti e fateci sapere se le foto dal set vi hanno colpito quanto hanno colpito noi. Per non perdere nessun aggiornamento su Ken Yeoman, Dimet Özdemir e le novità delle star, iscrivetevi a Celebrita dalla Turchia e attivate le notifiche. Se il video vi è piaciuto, lasciate un like e condividetelo con chi ama le grandi storie tra sentimenti e thriller. Restate con noi per tutti i dettagli su Butterfly Labyrinth. Buon anno da Celebrita dalla Turchia, e preparatevi, il labirinto delle farfalle ha appena aperto le sue porte, e dentro c'è un cuore che batte forte.